Proprio piccoli, piccoli, piccoli dobbiamo farci. Non c'è l'acqua sempre. Non c'è l'acqua. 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 Martelli. Cavallero. questi papà, questi sposi, questi uomini, fa che possano sempre vivere nella gioia eterna con te. Per Cristo, nostro Signore. Il Signore sia con voi e benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. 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 Grazie. Grazie.